Come è triste il cadere delle foglie, ne cadono a migliaia, poche al confronto delle illusioni. L'unico e l'unico volo della fonda verso te lo puoi vederti, lo puoi contemplare, lo puoi anche piangere mentre resti in bilancio. È un volo solenne anche da crisi. Le illusioni in vege cadono in nascosto, non scendono nel te. Kempari Assistant Lay�棒 Adulare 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 Assisi benissimo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.